Assessore, un concorso molto importante sulle colline, la Regione Veneto a sostegno di questa iniziativa. Sicuramente una bella opportunità per valorizzare ancora di più quello che è uno dei territori più belli ed iconici della nostra regione del Veneto, le colline del Prosecco di Conegliano e Vodopianere, sito patrimonio mondiale dell'umanità dell'UNESCO, un luogo dove vi è turismo, vi è agricoltura, vi è un'agricoltura eroica capace di produrre quello che è il vino numero uno in Italia e nel mondo, ma che non deve mai dimenticare il profondo connubio tra la bellezza paesaggistica e l'arte e la monumentalità della nostra regione. Per questo premio vuole sposare un rapporto sempre più forte tra l'offerta culturale ed artistica del territorio e le eccellenze e le bellezze della terra ed in particolar modo di questo sito. Un premio che avrà una durata triennale e che permetterà di far sì che queste opere di arte selezionate vivano in simbiosi col territorio, rimangano sul territorio e siano poi parte integrante di questa meravigliosa terra.